siamo nel terzo incontro e adesso cominciamo a approfondire la nostra storia, no? Già è stato profondo per tanti, però adesso cominciamo a tuffarsi in una storia che è forte, no? Avremo tante storie forti, però questa chissà è la prima. E non è di nulla che il nome del capitolo è questa cosa della prima iniziazione, no? E così è il primo passo iniziatico. E così abbiamo il racconto del, non so come si dice da voi, barba azzurra. Si dice barba? Non so adesso, qualcuno mi dice se è barba che si dice Barba blu, barba blu. barba blu, è ok. E così perché qua è come è una rappresentazione già che viene scritta, io adesso mi ho fatto un po' di confusione perché sta in portoghese questo, no? Bene, e così io racconto la storia e dopo cominciamo a vedere la interpretazione e per fare l'interpretazione io ritornerò tante volte per la storia, come se io conto questa storia adesso e dopo conterò altre volte perché è un andare e ritornare, ok? Nelle storie. Bene, e così, e questo è un racconto del secolo XVII che Clarissa dice che ha trovato questa storia come una storia francese del secolo XVII. E così questo contestualizza un poco una cosa di epoca, no? Perché se pensiamo Francia, secolo XVII, i rapporti di genere che c'era in questo momento, no? Il bisogno che le donne si sposassero, no? Tutta questa cosa molto maschilista e tutto, no? E così questa dipendenza dell'uomo nel senso di un ruolo protettivo, eccetera. Bene, e così questo è il contesto dove di società che crea questa storia, no? Però è una storia che è significativa per noi oggi. Perché? Perché questa storia è storia di tre sorelle. Tre sorelle molto belle, come sempre, no? Le sorelle dentro dei racconti sono belle e giovani, e c'è una che è più giovane che le altre, no? E arriva nella città dove loro vivono un uomo molto strano. È un uomo che di certa forma è elegante, è interessante, però c'è un qualcosa che quando lui si avvicina delle donne, le donne sentono un poco così che non devono avvicinarsi. C'è una cosa come un brivido che dice no, no, non arrivare vicino, no? E lui arriva in questa città un poco per trovare una sposa. E così sta in giro e trova la famiglia di queste tre sorelle, no? E arriva nella casa e dice, io vorrei presentarmi, chissà facciamo una passeggiata nel bosco, io posso portare a voi tre, no? E così e loro decidono accettare questo invito, però la madre di loro dice no, voi non potete andare, voi cosa penseranno di voi se voi andate con un uomo estraneo così nel bosco, no? E così io vado insieme perché così la immagine di voi è preservata, no? E così loro sono andati, ho passato tutto un pomeriggio meraviglioso, hanno mangiato tante cose, lui aveva un carruaggio bellissimo, era molto allegre, molto seducente e loro hanno piaciuto a lui. E così hanno arrivato a casa, ritornato, e poco dopo le tre sorelle erano insieme in una stanza e commentavano, lui non è tanto male, no? E,
però le due sorelle più vecchie, no? Dicevano, però c'è qualcosa che strana in questo uomo. Loro continuavano a sentire che lui era estranho, che c'era un qualcosa che non andava bene. Però la sorella più nuova ha detto, no, lui mi sembra carinissimo, che uomo carino. Tu vedi, la barba non è tanto blu così, non è tanto estraneo questo uomo. E hanno fatto proprio, approfondito il rapporto con lui e alla fine lei è sposata lui. Mm? E sempre dicendo, no, lui è un poco estraneo, però dopo sposare lui migliora perché saremo insieme, l'amore fa miracoli, no? E così sono sposati. E lei era molto felice, lui dava tutto che lei voleva, lei c'era, e lui era molto ricco, no? E così loro abitavano in una casa immensa, erano 3 pavimenti, ogni pavimento c'era 100 camere, e così 300 camere e piena di impiegati, così lei non doveva fare nulla. Lui ha comprato tanti vestiti meravigliosi, il guardaroba era pienissimo di vestiti bellissimi. E così lei era felice, no? Bene, un giorno lui c'è il bisogno di viaggiare e arriva a lei con una cosa piena di chiavi, tutte le chiavi di tutte queste 300 porte, di queste stanze, no? E dice a lei, guarda, io devo viaggiare e vorrei se tu puoi curare della casa, così ti lascio le chiavi tutte. E ti consiglio, chissà, tu invita le tue sorelle per venire, per tu non stare sola qua, no? E soltanto ti raccomando, c'è questa piccola chiave che questa tu puoi entrare in qualche stanza, però la stanza che apri con questa piccola chiave tu non puoi aprire, ok? Ti chiedo soltanto questo. Ebbene, lui va a viaggiare e lei decide di invitare le sue sorelle. E passano un giorno meraviglioso e decidono di giocare perché al fine erano un poco bimbe, no? Bambine e un poco adolescenti ancora e decidono di giocare e prendono queste chiavi e cominciano a aprire tutte le porte per vedere cosa c'era nelle stanze e passarono tutti i giorni aprendo queste porte. Al fine hanno aperto tutto e hanno visto che nel piano terra aveva come una scala che andava giù, come una parte della casa che era nel sottoterra. E hanno andato lì, hanno deciso di vedere cosa era, no? E scendendo hanno visto che aveva lì una porta. Era una porta che era giusto la porta che apriva con quella chiave piccola che lui ha detto per non utilizzare. Però lì già erano super curiose e volevano sapere cosa c'era lì. E hanno deciso aprire la porta. Aprendo la porta, il grande spavento, un shock, perché dentro della stanza aveva decine di donne morte. E aveva i cadaveri e a parte la testa di tutti erano tagliati e erano proprio messi a parte queste teste. Era una cosa terrorifica. Loro si hanno spaventato
chiuso la porta e immediatamente la sorella più nuova, la sposa, si rende conto che quelli lì erano altri sposi anteriori di quest'uomo, no? Bene, però decide di fare finta di nulla. E così decide di chiudere la porta e dire, bene, ha detto per le sorelle, bene, voi potete andare, io faccio finta che nulla. Soltanto che non c'era più come fare finta di nulla, perché questa piccola chiave, da quando lei è aperto a porta, comincia a fare goccioli di sangue. E non finiva di uscire sangue di questa chiave. E lei fa di tutto per la lava, passa sostanze, passa sale, passa e nulla. Ogni volta viene più sangue di questa chiave. Così lei separa la chiave e la mette dentro del guardaroba, insieme a suoi robe. Bene, a questo punto torna il Barba Blu e immediatamente dice, come è stato? Io voglio le chiavi, mi tornano le chiavi. Lei torna e insieme alle chiavi generali non c'era la piccola chiave. E lui dice, dove è la chiave? E lei dice, io sono andata nel bosco e così ho perso. E lui dice, no, non ho perso. Tu mi hai tradito. Io ti ho chiesto una cosa, tu hai fatto al contrario. Io voglio la chiave. E quando lui dice questo, finalmente lei decide di ritornare alla chiave. Quando apre il guardaroba, tutti i suoi vestiti più costosi, quei vestiti bellissimi, erano pienissimi di sangue. E lei ritorna alla chiave. E lui dice, bene, agora tuo destino è lo stesso degli altri, perché tu mi hai tradito e io adesso voglio uscirti. Io ti mato adesso, non c'è nessuna altra possibilità. E lei dice, per piacere, io devo pregare un poco prima di morire. Mi fa questo piacere, almeno questo, io devo pregare prima di morire. E lui non si sa perché ha concesso questo. Così lei va in corsa a sua camera e di là riesce a avvistare le sue sorelle che ancora sono vicine e chiede aiuto. E dice alle sorelle, per piacere chiamano i nostri fratelli, chiama i nostri fratelli. E loro cominciano a chiamare i fratelli nulla, non si vede fratelli nessuno. E chiamano, il Barba Blu comincia a andare verso la camera e si sente i passi e al fine molto lontano si vede come un vortice di polvo. E lei dice, sì, deve essere i miei fratelli. E continuano a chiamare, fino a che in un certo momento loro appariscono nel paesaggio e è giusto il momento quando il Barba Blu apre la porta per prendere questa donna. E quando lui ergue la mano per prenderla, i fratelli entrano a cavallo dentro della stanza e lo prendono. E così immediatamente lo uccidono e proprio tagliano tutto il corpo e buttano per questi, non so come si dice in italiano, in portoghese è urubu, e questi uccelli che sono di rapina, no? Che mangiano carni di cadaveri, non so come si chiama, qualcuno può dirmi il nome di questi uccelli? Gli avvoltoi. Avvoltoi, sì. Avvoltoio, ok. E così
loro hanno messo questi pezzi del corpo di lui ai avvoltoi. E ha arrestato la barba. E la barba si dice che è fino a oggi in un convento con le suore che hanno quasi come una relíquia questa barba azzurra, questa barba blu, che nessuno più sa di dove esiste questa barba. E questa è la nostra storia. Bene, cominciamo un poco a vedere il significato di tutto questo, no? Bene. Sono 3 sorelle, no? E la caratteristica è che 2 di loro hanno una intuizione più sviluppata, no? Loro percepiscono che c'è qualcosa di strano in quest'uomo. La più piccola anche percepisce questo, però è come se non crede in se stessa, no? No, senti però non credi in quello che senti. E così e abbiamo anche una madre, che è molto interessante questa madre. La madre non c'è intuizione nessuna, no? La madre è connivente completa con questo uomo, perché lei non sta preoccupata con le figlie, sta preoccupata con l'immagine delle figlie, no? E così pensa a questo uomo, loro faranno un buon matrimonio, però non posso lasciare i miei figli essere mal parlati, no? Che si faccia pettegolezzi dei miei figli, così vado insieme. Però non c'è una protezione delle figlie, non c'è capacità di proteggere le figlie, è connivente, no? E c'è sì una preoccupazione con quelli che gli altri vanno a parlare. Bene. E così questo racconto è un racconto rispetto principalmente di questo rapporto con l'intuizione, no? È tutto per chi è il processo iniziatico? Perché si chiama un'iniziazione, no? Perché è proprio un processo di quasi che forza questa donna, no? A entrare in contatto a validare la sua intuizione, perché la intuizione esistiva, però non ha avuto la capacità di validare questa intuizione. E così è come che questo, il Barba Blu, c'era una seduzione, no? Era capace di, per quella persona che era più vulnerabile, vedere esattamente questa vulnerabilità e sedurre. E qua sempre quando io parlo di seduzione, principalmente quando parliamo di seduzione patologica, no? Io voglio sempre fare una differenza perché in biodanza noi parliamo molto di seduzione come una cosa positiva. E esiste una seduzione che è positiva, che è una cosa bella, e esiste una seduzione che è una manipolazione. E è importante non fare una confusione fra una cosa e l'altra, no? E così, quella seduzione che lui fa è una seduzione patologica, ossia, lui fa una manipolazione, come che lui vende una immagine di quello che lui non è, perché la sua intenzione originale non è sposare e avere una sposa per amare, e chissà una sposa molto digna e comportata per i padroni dell'epoca, no? E così, no, la sua intuizione è una caccia, è proprio uccidere la donna. La intuizione, la intenzione di lui dall'inizio è arrivare a ucciderla. Lui fa una trappola per questo, ok?
E così, questo è un processo di seduzione patologica, no? Quando tu fai un'altra persona credere che tu sei una cosa che tu non sei, per manipolarla. Questa è la seduzione patologica. Quando parliamo in biodanza di seduzione, siamo a parlare della capacità di chiamare l'attenzione su se stesso, sulle caratteristiche che io ho. È una specie di direzionare la mia capacità di incantare sopra le mie qualità, sopra la mia gioia. E così sono due cose diverse che è molto importante capire questo. E così lui fa una seduzione che è una manipolazione, no? E lo scopo finale di questo è molto interessante perché c'è da avere con la violenza, la violenza che è una violenza sessuale, è una violenza di genere che sta sopra una sorta quasi di caccia, cacciare, il piacere di mettere qualcuno in una trappola, ok? E per questo, no? La vittima di questo in genere è quella che c'è la ingenuità. E questo è interessante perché tanti racconti saranno proprio non è questo l'unico racconto che parlerà sempre di questo, il processo iniziatico come un processo di perda della ingenuità. E qua è super importante capire cosa è la ingenuità, perché noi facciamo una confusione fra innocenza e ingenuità. E così la ingenuità è questa sorta di credere in qualcosa che ti raccontano, no? E così la ingenuità è possibile per una persona nella sua prima infanzia. È caratteristica delle bambine piccole essere ingenui e innocenti. Nel processo di crescita di una persona, di amadurecimento, si perde la ingenuità per mantenere la innocenza. Cosa è la innocenza? La innocenza è avere il cuore puro. Quando nella mitologia cristiana Gesù dice che degli innocenti il regno del cielo, vuol dire esattamente questo, no? Di che c'è un cuore puro che deve si mantenere. Però se insistiamo in essere ingenui, probabilmente si muore anche la innocenza, ok? E così nel processo iniziatico, in genere, quando esiste un processo di perda della ingenuità, in genere esiste anche un processo di perdita della innocenza. E dopo facciamo proprio quasi un cammino di ritornare a innocenza. Per esempio, quando facciamo un cammino di biodanza, molte volte siamo nel cammino di ritornare alla innocenza, però la ingenuità dobbiamo lasciarla. E così questa trappola, né? È tutto pensato già, no? Non esiste una cosa di che lui è fatto questo perché non voleva che lei entrasse nella camera. No, lui voleva giusto questo, no? È una trappola per prenderla e poter usufruire della sua energia, ok? La scoperta, no? La scoperta tiene a vedere con questo, no? Di un certo momento, quando esiste la scoperta, esiste proprio il processo di perdita della innocenza, no? della ingenuità. E tante volte questa scoperta è tanto scioccante, no?
che ci sentiamo tradite, sentiamo che il mondo non è tanto bello come abbiamo pensato, che il mondo è difficile, è troppo difficile. E tante volte qua esiste quasi come un desistere di vivere, un desistere che rappresenta tutte queste donne morte. E così, tanti di noi quando scopriamo la verità sulle cose, tante volte lasciamo che questo sia il fine della nostra speranza di vita, il fine della nostra creatività, il fine della nostra intuizione. Però cosa passa è che il nostro personaggio non accetta questo, no? E così è come che, però in un certo momento la prima cosa che lei fa è provare di sottomersi a questo marito, no? A provare di sottomersi a questa situazione e così di fare finta che nulla è passato. E di certa forma fare finta che nulla è passato era quasi come morire anche, no? Però la chiave non lascia, la chiave comincia a sangrare, come denunciare, tu sai, tu sai, tu sai. E arriva in un punto dove questo lei mette nel guardaroba e questo va a maculare tutte le sue robe. No? E questo c'è un significato molto importante, no? Perché è come che le robe, i vestiti, no? Sono sempre rappresentano la nostra persona, ossia quella rappresentazione che facciamo, che utilizziamo per ci fare vedere nella società, per convivere con le persone. E il fatto che questa chiave va a maculare tutti i vestiti, è proprio, non c'è più persona per lasciare questo in ascolto. Non c'è nessuna possibilità di non vedere questo. E così il molto interessante di questo è che il nostro personaggio decide di agire, no? Decide di non lasciarsi morire. E così lei chiede a lui, mi dà un tempo per pregare. Lei non vuole pregare, no? Lei vuole un tempo per avere una strategia, perché lei sa che non può combattere lui direttamente, perché lui è molto forte. E così c'è il bisogno di chiedere aiuto. E così lei chiede questo tempo, ok? Bene, arriva i fratelli, no? E fanno questo scacciamento di lui, no? È come se lui lascia di esistere in questo momento con l'arrivo dei fratelli. Bene, così io ho detto che andremo e ritorniamo a questa storia, no? Bene. Adesso vediamo questa storia come elementi non fuori di noi, però tutti questi personaggi come un qualcosa dentro da noi. E così il Barba Blu è in realtà un aspetto della nostra psiche che Clarissa va a chiamare di predatore della psiche. E questo è una cosa molto interessante perché lei dice che abbiamo un aspetto, perché in realtà è un archetipo, no? E così che abbiamo un aspetto dentro di noi stessi che fa come che una lotta. Mirtes, Sì? Mirtes, Sì? Mirtes, si Sì? perde la tua voce. Si perde la tua voce. Sì, adesso no? Sì. Sì, è perché ho bevuto acqua, è per questo. Adesso va a ritornare. Scusa. No, durante no, anche prima, Mirtes.
Anche Ok, prima. vuoi stare molto vicino a qua, ok? Sì, sì, tesoro, sì, sì. Bene. E così io dicevo, no, che questo predatore, no, questo barba blu è questo aspetto della nostra psiche. Mm? Un aspetto che è autodistruttivo, e che noi tutti abbiamo questo aspetto. Se pensiamo un poco nella teoria freudiana, possiamo pensare chissà in Thanatos, no? Però qua noi siamo nella teoria freudiana esattamente, però siamo in una visione archetipica, no? E così questa visione archetipica ti porta giusto di che questo è un aspetto interno, che fa una sorta di limite a realizzazione plena di questo essere che siamo noi stessi, come un personaggio interno che fa questa opposizione. È un aspetto interno, che si manifesta molto nella forma del nostro pensiero. E così, tante volte, per esempio, quando il nostro dialogo interno, no? Nel nostro dialogo interno parliamo cose a noi stessi che sono bruttissime, che sono squalificanti. Io ho un amico che sempre dice così, prova di trattare un amico come tu ti tratti internamente, vedi quanto tempo questo amico sarà tuo amico, no? E così, cosa vuol dire questo? Che tante volte abbiamo un dialogo interno terribile. E questo dialogo interno terribile, disqualificante, che ti dice cose brutte, che ti dismotiva per le cose, no? Noi possiamo motivare molti a noi stessi e agli altri, però anche abbiamo una voce che è dismotivante, che ti dice che non serve per nulla, che non c'è futuro, che ti porta giù proprio, no? E così il predatore è giusto questo aspetto, no? Un aspetto interno che va via pensiero e ti dice cose bruttissime. Però molte volte il predatore, quando abbiamo questo aspetto interno, questo incontra risonanze esterne. E così culturalmente nel medio dove io vivo, tante volte l'aspetto culturale, l'aspetto familiare, l'aspetto di lavoro fa risonanza a questo. Però soltanto è sopportabile un ambiente così quando io ho questa risonanza, ok? Se no è inaccettabile la squalificazione o la dismotivazione o qualcosa così. È perché abbiamo proprio questo predatore interno che accettiamo questo predatore esterno anche, quelle posture squalificanti esternamente. Ok? È come un aspetto interno che vuoi evitare la consapevolezza, evitare che la coscienza di sé venga, ok? E è un aspetto antivita, che si oppone all'aspetto selvaggio. È come un contrappunto dell'aspetto selvaggio. E che, bene, questo la nostra cultura è tanto ammalata, è tanto lontana della natura, dell'autoregolazione, della qualificazione dell'amore, dell'affetto, giusto perché abbiamo questo aspetto, perché lasciamo questo aspetto prendere tutta la nostra struttura interna e esterna, ok? Però se questo aspetto possiamo avere una relazione più positiva con questo aspetto, perché questo aspetto non si può, e questo aspetto interno, e questo è la chiave, diciamo, la chiave di questo racconto, no? La piccola chiave di questo racconto è che questo aspetto del predatore può Ti essere... sentiamo, Mirtes, non ti sentiamo.
Come? Aspetta, c'è un problema un attimo di connessione. Ah, Sì. sì. Un pochino un problema di connessione, ti abbiamo perso. Repito, Sì. repito. Sì. Faccio nuovamente, ok? E così, questo aspetto, questo rapporto con il predatore, se possiamo vivere in un senso positivo, perché tutti noi abbiamo un predatore interno, ok? Il Creda d'Alba Blu ti sta boicottando, non ti sentiamo. È il predatore che sta boicottando. Sì. Aspetta, vediamo qua. Mi sentono adesso? Sì. Sì? Così ritorniamo, vediamo cosa possiamo fare, no? Non lascerò a questo predatore fare questo con me, Bene. E così, cosa io stavo dicendo, no? Che questo predatore, no? Questo aspetto interno, come aspetto interno, se possiamo avere un buon rapporto con questo, perché dovremmo fare un rapporto con questo, perché tutti noi abbiamo questo predatore interno, no? Questo, quando sappiamo avere un rapporto con questo farà con che noi possiamo giustamente perdere, ci porta a un punto dove perdiamo la ingenuità, ok? È giusto questo che ti fa andare verso aprire la porta, perché lui fa esattamente questo, ti fa aprire la porta, ok? Però se no entriamo nella trappola. E così questa chiave ti porta giusto a aprire la consapevolezza, no? E così, almeno una volta nella vita dobbiamo incontrare il predatore, almeno una volta. Certamente troveremo più di una volta, però almeno una volta dobbiamo trovare per perdere la ingenuità e aprire la porta. E così in questo momento, no, lei fa una strategia di come avere un rapporto con questo predatore. Quando lei chiede un tempo per imparare a avere un rapporto con questo predatore. Perché se lei si relazionava direttamente, lei perdeva la lotta. E cosa significa questo? No? Che tante volte vogliamo fare con questi aspetti interni una lotta diretta. E non è questa la forma, ok? E così lei chiama i fratelli. I fratelli sono internamente simbolizzano questo aspetto femminile che si chiama animus. L'animus è la anima maschile che esiste dentro delle donne, ok? E questo rappresenta la oggettività, la capacità di fare o che deve essere fatto e la capacità di dare limiti internamente anche, ok? E così, come io posso gestire questo predatore a partire di questo? Il predatore, quando comincia a squalificare, è importante fare un contrapponto. E così, se io dico per me, sei scema proprio, guarda cosa sta facendo, io posso dentro da me sviluppare un animo che dice, non ti tratta così, non è vero questo, e cominciare a entrenare un contrapponto a questo predatore, di forma a non dare energia a questo. Chi alimenta il predatore siamo noi stessi, ok? E questo è interessante perché quando c'è una risonanza esterna, no? E ti metti in tante situazioni che sono aggressive con noi stessi, no? E così è importante anche, no? Che esternamente possiamo
utilizzare l'aggressività quando è necessario, dare limiti, ossia uscire di quel ruolo di brava la ragazza, quella che fa tutto bene, che accetta tutto, che è bellina, che sempre risponde bene, ok? È super importante uscire di questo ruolo. Ebbene, Clarissa parla in un certo momento della dea Hel, e lei dice che questo fa parte dei racconti nordici, che la dea Hel è così. Quando una persona mala, una persona cattiva, muore, questi uccelli, che adesso non mi ricordo il nome novamente, questi che mangiano la carnissa, no? La carne Avvoltoi. l'avvoltoio, quando loro mangiano questo, perché quando una persona cattiva muore, loro danno agli avvoltoi la carne di queste persone. E si crede che giusto questo, che questo porta a questa persona che è morta alla dea Hel. E arriva lì questa persona e comincia a fare un processo inverso di vita. Invece di diventare più vecchio, va diventando più nuovo, fino a che è un piccolissimo bambino appena nato. Quando è un piccolissimo bambino appena nato, gli sorge l'opportunità di fare diverso. E cosa significa questo? No? È giusto questo, il predatore è un'energia che noi portiamo dentro di noi e questo diventa molto grande quando diamo energia. E se siamo capaci di ritirare l'energia di questo e fare un cammino di ritorno, è come dare un'opportunità a noi stessi novamente, no? E così utilizzare questa energia che era cattiva contro noi per creare, per intuire, per essere noi stessi, ritomare questa nuova vita su un aspetto selvatico. E così la forza distruttiva diventa un potere creativo. E così sapere che solo i bambini possono essere ingenui. Così i bambini credono in Babbo Natale e il coniglio di Pasqua. Noi non possiamo più credere in tutto che dicono a noi. Io ti prometto di fare felice. Io ti prometto questo, quell'altro, se tu fai questo. No, non possiamo più agire così. Questo è soltanto per i bambini piccoli. E così il punto di partita è perdere l'ingenuità, ok? E così non dimenticare che il predatore è dentro da te, è tu che li nutri. E così tutta la volta che tu senti questa squalificazione interna, queste paure paralizzanti, apri l'orecchio per sentire questo e lascia questo dominare, è tu che sta nutrendo il predatore. Ok? E così molta attenzione al dialogo interno. Attenzione anche a persone che rafforzano questo aspetto negativo. E così io posso dire così, io sono una persona che tiene super buona autostima e l'ambiente negativo esterno, il squalificante esterno non mi tocca. Non ti tocca un giorno, ok? Rolando Toro diceva che l'identità è permeabile all'ambiente, ok? E così se tu vivi in un ambiente squalificante, un ambiente violento, un ambiente dove tu non c'è libertà, un ambiente soffocante,
sia questo ambiente familiare o di lavoro, questo va a entrare dentro di te e va a attivare il tuo predatore. E così non stare in ambienti tossici, perché la toxina entra e attiva la toxina interna. Ok? E così quello che posso dire, cura, amore e rispetto per se stesso. Ok? Questo è il principio.